Quando sono nato non ho firmato nessun contratto. La soddisfazione sul lavoro è un concetto astratto. Una vita comandata, una vita sprecata. Ma la nostra società è ormai accecata. La la non essere vivi ma essere umani è l'importante. No, non voglio vezzeggiativi come benestante. Una vita comandata, una vita sprecata. Ma la nostra società è ormai accecata. La richiesta dell'impiego, l'imbarazzante nudità del bisogno. Ed io proprio no, io proprio non capisco perché abbiate svenduto il sogno. Terribile alla bellezza dell'impiego, imbarazzante novità del bisogno. Ed io proprio no, io proprio non capisco perché abbiate distrutto il sogno. La